Mi chiamo Guido Guidi, e Lewis e Michael Mack mi hanno chiesto di parlare dei miei libri, più dei libri che possiedo, cioè dei libri degli altri che possiedo. Confesso subito che la mia biblioteca è piuttosto disordinata, per usare un eufemismo. I libri sono messi negli scaffali non per una necessità intrinseca, ma soprattutto per non occupare spazio e quindi per altezza. I libri grandi sono fra i libri grandi e i libri piccoli sono fra i libri piccoli. Ma prima di iniziare vorrei leggervi una piccola cosa che ho attaccato. Io ho l'abitudine di attaccare negli armadi delle citazioni e questa citazione la vorrei leggere ad alta voce. Appartiene al camminare di Thoreau e dice: un viaggiatore una volta chiese alla domestica di Watchford di mostrargli lo studio del suo padrone e lei rispose: questa è la sua biblioteca, ma il suo studio è là fuori, oltre la porta. Se lo inquadri. Questo è il ritratto che mi ha fatto mio nipote e questo è il ritratto di mio padre alle scuole elementari e questo di mia madre alle scuole elementari. E qui iniziamo casualmente da qui. Ugo Mulas. Ugo Mulas, la fotografia. Ugo Mulas è un fotografo che è stato importante nella cultura italiana e gli devo anche questa attenzione, questa conoscenza che lui ha avuto nel viaggio che ha fatto in America con Lee Friedlander. E in effetti la copertina di questo libro è un autoritratto di Mulas che ce lo mostra in una posa dedicata a Friedlander. Louis Sain, è un libro che ho apprezzato molto, è un fotografo che ho amato molto. Il cinema di Andy Warhol. Lee Friedlander, American Monuments. Questo è il libro in miniatura, poi ce n'è un altro grande così che ho di là. Lewis Balls. Bellissimo. Guarda la copertina. Ti ricorda qualcosa? Combattimento. Questo Garners. Ecco, mi sono interessato molto alla fotografia antica, ancienne, americana.
Garner, Sullivan, eccetera. Ah, questo librettino è curioso. Gotthard Schuh era il maestro di Robert Frank, fotografo svizzero. Dimenticato. La vita dei western. Mulas. Oh, qui Gary Johansson. Jerry Johansson, mio amico Jerry. Queste fotografie sono un po' piccole, si fa fatica a leggerle. Qui avevo messo questa, mi piace molto. Marcus Rice, che non è un fotografo tout court. In qualche modo ha a che vedere con Carlo Scarpa, è un artista svizzero, Marcus Rice. Non c'è scritto in copertina, c'è scritto da nessuna parte. È un eccesso di purismo. Non c'è. Jacob Ries. Formidabile. Bellissimo. Purtroppo non ci sono moltissimi libri nel passato curati dall'autore, ci sono libri di autori ma con la cura di qualcuno. Recentemente non è più così, però Marklet, qua ci sono, a parte Walsh, che è un artista informale, vediamolo, è un pittore Walsh, morto giovane, che è stato riscoperto qualche anno fa in quanto fotografo in una mostra che ho visto al Bourg. Walsh. Questo è un libro che andrebbe da un'altra parte, per esempio, perché qui in quella zona lì ci sono quasi tutti libri da Talbot di fotografia, Baldus, Minor White. Vediamo i daguerrotipi in America. Vediamo se troviamo un Talbot. Era qui. Qui c'è un John Gossage.
Hippolyte Bayard, un piccolo libro di Hippolyte Bayard. Talbot. Non è stampato benissimo. Un librettino italiano curato da Zanier, Talbot. Oh, finalmente una buona riproduzione. Bellissimo. Primi fotogrammi. John Gossage. Vediamo anche qua c'è. Qua c'è un bellissimo libro, due bellissimi libri di John Gossage, è lo stesso, uno in celofanato. Questo è un lavoro fatto a Venezia, Marghera, nel 98. Uno dei più bei lavori fatti a Marghera. Oh, Shinskind, Killip, Shinskind, doveva essere simpatico. Aaron Shinskind insegnava a Chicago alla IIT insieme a Callaghan. Killip, fotografo inglese molto interessante, ancora Shinskind, piccolo Shinskind. Becher, Paolini, John Deakin, Callaghan, c'è la monografia qui, ma vediamo questo Callaghan in una rivista The Archive 28.
e sono un po' piccole, si fa fatica a vedere con... Vediamone un altro. Questo è quando lo vidi alla Biennale di Venezia nel 78. Questo è il catalogo 38esima Biennale. Eleonore, e poi le facciate. Dov'è questo? A Providence. Oh, si è staccata. Poi anche a colore. Callahan. Vediamo questo. Un altro Callahan. Eleonore. The Mont Nouvelle, la storia della fotografia. Questo c'è uno Steven Shore. Sulla rivista, no. Ah, poi Agé. Vediamo il primo della serie, questo pubblicato a New York dal Museo Modern Art. Sono 5, 1, 2, 3, 4 volumi. Bellissima questa. Non vi faccio vedere gli altri. Questo è un Carlo Scarpa, architetto. Qua c'è Weston, cosa vi mostro di Weston? Weston a colore. Le fotografie di Weston, i tentativi con le prime Kodachrome. Ah, questo è fuori posto. AG. Oh, troppo basso. Eric Cartier-Bresson. Robert Frank, August Sander, eccetera. Ah, vi voglio far vedere questo libro qua.
Ah no, non è quello che dicevo. È Marclet. Sono due panorami di San Francisco. Era questo che volevo farvi vedere, di Watkins. C'ho ancora la scatola quando me l'hanno spedito dall'America, nel Columbia River all'Oregon. Watkins. So che piace anche a Steven Shore. Lo ha detto una volta il mio amico Paolo Costantini. Di qua, allora qui, visto che parlavamo degli antichi, qui c'è un bellissimo Timothy O'Sullivan, pubblicato da Aperture, mi pare, sì. Vediamo. Che bellezza, formidabile. Bellissimo. Barnard. Ha fotografato la guerra di secessione e la distruzione. Non è stampato bene. George Barnard. Qui attaccato c'è mio amico Giovanni Chiaramonte, fotografo italiano, salvare l'ora. So ci sono Polaroid. C'è anche un Los Angeles Spring di Robert Adams, c'è un New West di Robert Adams. Sono bellissime stampe, piace molto. Denver, Summer Night, eccetera, eccetera. The Day, Robert Adams, ancora, Perfect Times, Perfect Place, Annie Zischi, Sander, Scheller fotografo e pittore, Paul Strand, qua Paul Strand. Paul Strand, questo è un libro preziosissimo, pubblicato da Einaudi nel 1955. Doveva essere il primo di una serie dedicata all'Italia, Italia Mia, ma non fu venduto e quindi la serie si fermò qui, in un solo libro. Bellissimo.
C'è anche un testo di Cesare Zavattini che accompagna. Questo libro è stato fondamentale per la cultura fotografica italiana. E qui ci sono altri libri di Strand, ma ce n'è uno piccolo a cura di Paolo Costantini e Luigi Ghirri, e sono le fotografie della moglie di Strand che accompagnò Ghirri, che accompagnò Strand durante il lavoro. Sono rimaste inedite fino a pochi anni fa, inedite e sconosciute fino a che Zannier le tirò fuori dalla biblioteca di Luzzara. Robert Frank, eccetera. Qui ci abbiamo già guardato? No. Sì, ci abbiamo guardato in parte, Zavattini, Paul Strand, Minor White, Barnard, Martin Parr, Negre. Passiamo sotto. Ci tengo molto a mostrarvi questi libri di Saul Steinberg. Saul Steinberg era un amico di Volker Eving. Sono vignette straordinariamente graffianti. Formidabile. Questo è uno dei primi libri quando ancora viveva a Milano. Poi si è trasferito a New York. Ben-San, con copertina disegnata da Bruno Munari. Molto bello. Anche di naif. Merrey, Morandi, Volz, ancora Volz, è lo stesso. Questo. Robert Adams. Qua non vorrei saltare il mio amico John Gossage. John Gossage, la vecchia edizione e la nuova edizione dello stesso libro. Vediamo la vecchia. È il primo libro che comprai di John Gossage. Kristen Berry, Jasper Jones, sono mescolati come vi ho detto prima. È Jasper Jones, il pittore pop
americano. Vediamo Jasper Johns. Le famose bandiere americane fotografate prima da Robert Frank. Lee Friedlander. Ma poi lo vediamo dopo, Lee Friedlander. Questa è una rivista che mi arrivava, si chiamava Image. Veniva chiusa qui, per posta arrivava così con la sovracoperta che si doveva poi buttare, si sarebbe dovuta buttare. Il packaging è bellissimo. Era una rivista del George Eastman House. Alcuni altri esemplari sono qui. Sì. Poi cambierei armadio. Qui ci sono alcuni, questo è interessante, e soprattutto la bellezza in fotografia di Robert Adams, ci sono quasi solo testo. E poi Let Us Know Prize Famous Men, questo libro famoso che ho in 3-4 copie diverse, 3-4 edizioni, per vedere se ci sono dei cambiamenti. Ci sono poi le fotografie all'inizio, bellissime, di Walker Evans. Bellissimo. Rodchenko, Sarkovsky, il famoso direttore del MoMA per tanti anni in quanto fotografo, John Sarkovsky. Signorini, Roberto Signorini è un fotografo italiano.
Eggleston, Nancy Spero. Nancy Spero non è una fotografa, è un artista che ho visto in Biennale anni fa. Morandi, Walter Niedermayer. Morandi è il pittore. Apparenze. Questa è l'edizione italiana di questo libro qua. Bauhaus, fotografie, Molinoggi. Passiamo di qua. Siamo di qua, e qui ci sono molti libri di storia della fotografia, è impossibile guardare molti libri di viaggi in Egitto o in Palestina, la fotografia, storia, verso Oriente, The Art of Story, August Sander, Sardegna, le fotografie di Sander in Sardegna. Paparazzi. I paparazzi sono pubblicati da Einaudi e sono fotografie degli anni della dolce vita a Roma, soprattutto di Tazio Seccaroli o di altri, e a cura di Zannier e Paolo Costantina. Roy de Cava. Printletter, Creative Camera, un numero di Creative Camera dedicato a Walker Evans. Visual Communication, un'altra rivista. Vabbè. Gerard Richter, Newall, Lamberto Vitale, Mexico. American Musician di Friedlander. Friedlander amava il jazz. Axel Nixon, a cura di Peter Galassi. Bill Viola. Sander ancora.
Steven Shore. È un'antologica di Steven Shore fatta in Germania qualche anno fa. È stata portata anche da noi in Italia a linea di confine. Grover. Joan Grover. Poi qui ci sono alcune riviste di Aperture. Prendiamone una, una rivista lussuosa. Rilegata per giunta. Non trovo quello che forse non è qui. Forse qua. Ah sì, è qua. Kristen Berry. La prima volta che ho visto Kristen Berry l'ho visto in questa rivista. E qui c'era anche un testo di Robert Adams. Su un fotografo poco noto. Poi c'è camera, eccetera. Rodchenko, la storia della fotografia. Jan Arbus, Divola, John Divola o qualcos'altro da qualche altra parte. John Divola. Atlas di Gerard Richter. Preferisco il lavoro di pittore a quello di fotografo, anche se è molto intelligente. Mirror, minor white. Richter, Gerard Richter. Ah, questa è la banda, come si chiama? Sì, October, la storia tragica
Facciamo Siskind. Siskind ancora. E questo. Aaron Siskind anche. Facciamo una sosta. Langolin, il libro sullo spazio, Van der Poche. Langolin. Marina Ballo. Questo l'abbiamo già visto, vediamolo meglio. Nixon. Qui sono i libri più vicini che di solito quando cedo il tavolo cedo qui, inevitabilmente li guardo di più. Sono come al solito messi a caso, volta per volta li tolgo, li sposto, così in qualche modo credo che ne guadagnino, perché la vicinanza di un libro nuovo di fianco ne guadagna il libro, ne guadagno io, che lo vedo con occhi diversi. Eggleston, Winogrand, e Drusset fotografo. First and Last Evans. Qui ci sono una serie di unclassified di Evans. Quello che ho guardato di più è questo, che vedete da un'altra parte, ma anche At Work, che è qua. Walker at Work, dove si vedono anche le prove, i vari scatti, le fotografie in sequenza. At Work. E lo mettiamo qua. Alain Levitt, Fortune, 2 riviste. Walker Evans at Fortune. Queste 2 riviste
Questa è una fotografia antica degli Alinari. Fortune. Qui c'è un inserto di Bensan. La rivista era disegnata da Leo Lionni, un grafico italiano. E qua ci dovrebbe essere qualcosa che riguarda Walker Evans, che è nascosto. Oh, porcaccia. Non lo trovo. Ecco qua. Labor Anonymous. C'è solo questa pagina. Nell'altra c'è un'altra roba. Fortune. Di Evans ho anche questo, che è un po' malandato. Message from the Interior. Eccetera. Oh, poi questo c'è un Steven Shore, ex country, molto bello. Siamo qui. Incognito di Walker Evans, però il libro che forse mi ha influenzato di più di Evans, a parte American Photographs, direi American Photographs, vediamo questi 3 libri qua. Questo è un Callahan che non ha... Questo libro che io ho avuto nel 72 è stato per me molto importante. Vedete, questa è la nuova edizione con la copertina più attuale, bianca. E questa qui è una memoria dell'antico, delle fotografie antiche che venivano montate su cartoncino più o meno grigio. Ecco, vediamo a caso. Forse il primo periodo è quello che mi interessa di più, di Evans. Questo sublime.
sublime. Era una mostra al MoMA, Evans è ancora vivo, Evans è morto nel 75, questa è del 71-72, curata da John Sarkowski. House to Let. C'è anche il numero di telefono se vuoi telefonare. Bene. American Photographs, questo è un libro, è forse uno dei primi libri dove l'autore costruisce una sequenza. Non è il primo libro, però è uno dei primi libri abbastanza importanti, molto importanti. Nel progetto di linea di confine era richiesto agli autori di progettare anche la sequenza. Questo è Davis, Barbieri, Olivo, Steven Shore, Lewis Bowles, John Gossage e Smith, Michael Smith. Linea di confine. Di Smith c'è anche questo, il libro forse più importante di Smith. Queste sequenze derivano un po' da Strand, che abbiamo visto prima. Questa comparazione, no? Adesso non lo trovo. Comunque questa va per... un Edward Hopper, vecchio libro di Hopper, che ho molto apprezzato, quasi come fotografo. E poi Kodachrome di Ghirri, Viaggio in Italia, eccetera. Ma qua vorrei farvi vedere questa. Dunque, vediamo se prendo tutto. Allora, questo è un libro che ho fatto insieme a Ghirri, dove ci sono le fotografie di Luigi. Era un progetto, una committenza. Fotografie di Luigi Ghirri e fotografie mie. La copertina l'ho progettata io, nel senso che l'ho copiata da questa, dai New Topographs, i famosi New Topographs. Ghirri era un po' contrario perché non si sentiva
vicino ai nuovi topografi americani, no? Ecco, questo è un libro per me molto importante. Nello stesso anno uscì questo altro documento che contraddiceva un po' Thomas Barrow e qualche altro, Wegman. Questo è un numero di Image dove per la prima volta ho visto il lavoro di Lewis Balls. Ecco qua. E poi la dedica di Lewis per Guido 17 anni dopo. Però non c'è la data. Vabbè. Questo è sempre Image, Self-Portrait di Friedlander, il libro che ho guardato di più di Friedlander, forse il più interessante. Non c'è bisogno di sfogliarlo perché lo conoscete tutti. C'è una nuova edizione anche. Questo è un vecchio libro pubblicato da Castelli di Lewis Balls, Nevada. Un libro molto piccolo, bellissimo. Altri libri in cui ho fatto lo scherzetto di appartenenza, di voler appartenere a quel gruppo lì, è questo che è copiato la grafica più o meno copiata da questi libri pubblicati a Washington. Questo di John Gossage, questo di Lewis Balls, ma è un falso. Questo di Friedlander, Maryland, anni ho 2 in Maryland. E poi qua cosa vediamo? Uno Stephen Shore, è un altro che abbiamo già visto di Stephen Shore, e poi un Image, un Roger Martin, Records. E poi un Dialectical Landscape, libro curato da Paolo Costantini a Venezia, con Robert Adams, Lewis Balls, Eggleston, Gossage e infine Stephen Shore. La prima mostra in Europa dei fotografi, i nuovi topografi, insomma, no? Ed Russet, Tibbets. Jean Grover.
ancora Jean Grover, ancora Peter Fraser. Jean Grover aveva fatto di queste nature morte. Mettiamolo qua. Oh, Park City, famoso Park City. Judith, scusate se lo pronuncio male, non conosco l'inglese. Questo è un libro recente di Judith. Un altro dei nuovi topografi. Ancora Judith. Kristen Berry. E poi qui c'è Summer. Vediamo questo. Vedi Summer. Un autore che a suo tempo mi ha fatto conoscere Steven Shore. Non ci sta. Frederick Sommer ancora. Siamo qua. San Quentin Poet. Lewis Ball, Henry Wessel, Henry Wessel, anche questo, molto bello. Adesso faccio fatica a tirarlo fuori. Jeff Wall, nascondiamo. Museo Modern Art. Qui ci sono due libri, uno di Thomas Veschi, curato da Thomas Veschi, molto interessante, e questo di Sarkowski. Di Sarkowski, fotografia Until Now, fino ad ora. È un'antologia di fotografi. Shore, Eggleston, Robert Frank, ancora Frank, Evans, bellissimo, Evans, eccetera. Photography Until Now, anche quella è uscito per commemorare i 150 anni della nascita della fotografia, ed è una sorta di storia delle fotografie, della nascita. Paul Graham, questo
è la riedizione di Paul Graham del vecchio libro. È stato ampliato, credo, ma più o meno è uguale. Insomma, questa è l'edizione originaria che possiedo da quando uscì, e questo è il libro più recente. Paul Graham. Dov'era? Qui. Era sopra o sotto? Steiner, il maestro in qualche modo di Evans, Ralph Steiner, Nicola Nixon, Bustamante, creative fotografie, Winogrand, Hernandez, Homeless, questo è un bel libro di Hernandez. Bello. Ah, non vorrei dimenticare Dorothea Lange, naturalmente, e poi The Americans di Robert Frank, famosissimo, Bauhaus, Antonioni Cina, è una cassetta, e poi questi due libri qui che mi sono molto cari. Questo, prima diamo la precedenza a Klee, la teoria della forma e della figurazione, che sono le lezioni di Klee al Bauhaus. Ce ne sono due volumi e l'altro volume ce l'ho in un altro reparto. Questo per me è stato molto importante fin dagli anni dell'università. E questo invece è un altro libro che mi ha regalato John Gotch, Paul Guido, sorprendendomi, con fotografie eseguite a casa mia e a Rubiera. Sono fotografie incollate. E il libro esiste in due edizioni, in due coppie, no, in due edizioni. Un'unica edizione in due coppie, uno ce l'ho io, uno ce l'ha lui. Almeno. Sono le pagine ritagliate perché non... Homestead. Qui abbiamo già guardato, no? E qui Evans, i diari di Edward Waston, ancora Evans, Steven Shore, la mostra in Spagna, Helen Erwitt, Friedlander, Mirror and Window, John Divola, Secker, l'aiuto di Evans, Attilio Gigli,
Gli digli un fotografo amico. Ha fatto fotografie omaggiando Robert Adams, molto interessante. Poi purtroppo è morto. Cumming dovrebbe essere qui. Robert Cumming. A Domestic Disorder. Meta Yard, Louis Sain, Galassi, Henri Cartier-Bresson, Le Corbusier, Aaron Schumann, vabbè, altri, Louis Sain, Tejucol. Qui ci sono libri più recenti, John Divola, John Gossage, Robert Adams ancora, Lattuada, fotografo, che era il direttore della rivista Occhio Quadrato. Si conosce poco questa fotografia italiana. 10 anni di Occhio Quadrato dal 1938 al 1948. Siamo in pieno neorealismo. La rivista si chiamava Occhio Quadrato e la macchina fotografica era una Rollei Flash, naturalmente. Ci sono molti fotografi di cui si conosce poco, Donzelli per esempio, o qualche cosa, ma di pubblicato c'è poco. Ecco, qui Peter Galassi, Prima della fotografia, un libro importante. Kelly, un libro che ho comprato recentemente, ma perché Kelly lo conoscevo come pittore ma non come fotografo, lo trovo davvero interessante. Gregoire, Jerry Johansson, David Company e poi questo vecchio libro in occasione dei 150 anni della fotografia, l'arte di fissare le ombre. E adesso finalmente un Giacomelli, fotografo italiano. Andy Warhol, Vito Acconci, eccetera, Duane Michaels. Friedlander, American Monuments. Ecco. Passiamo qui. Queste librerie qui contengono qui tutta l'antologia di Sander, Shore, The Nature of Photography. Questa è una fotografia di Kenneth Josephson, un fotografo che non abbiamo
presi in considerazione prima. Nature of Photographers. Questo è un librettino, breve storia della fotografia. È il primo libro di storia della fotografia che ho comprato, che ho letto e che ha scritto a sua volta, il primo che ha scritto Italo Zanner. Ancora in Italia non c'era nessun libro. Michelangelo Antonioni, Morandi, Paul Strand, Piero della Francesca per primo, Albert, Eggleston, Shore, The Martian Landscape, pubblicato dalla NASA. Poi, vabbè, qua ci sono dei saggi, qua dei libri di disegni e fotografie, e anche qua ci sono dei libri, quelli di Jerry Badger e Martin Parr, di storia del libro fotografico. Questa è pittura. Poi vediamo qui. Qua c'è un po' un piccolo pantheon di pittura. Questo per esempio, quello è un Henri Michaud, Cézanne, Courbet, e questi sono 4 libri, 5, altri 6 perché altri 2 sono di là, una collana pubblicata dallo Schirà, dall'edizione Schirà svizzera, che ho guardato a lungo quando ero studente del liceo e anche dopo, no? Con fotografie attaccate, stampe attaccate e incollate. Paolo Uccello, è un libro che ho guardato a lungo. Piero della Francesca, ecco qua Piero della Francesca. Con dettagli, eccetera. Poi sotto, poi qua che cosa c'è? Leonardo, eccetera, e soprattutto pittura qua. E questi sono testi di Huberman, testi di Panofsky, per questo è un libro molto importante, la prospettiva come forma simbolica. Damis, Hubert Damis, l'origine della prospettiva. Di Huberman, Beato Angelico, figure del dissimile. Arras, Daniele Arras, il dettaglio, eccetera. E poi adesso qua c'è ad esempio l'Annunciazione italiana, l'Annunciazione italiana di Daniele Arras, Leonardo di Daniele Arras, e via discorrendo. Qua è ancora tutta pittura. Qua c'è Eggleston,
e altri libri. Passiamo qua, c'è gli ultimi anni di Walker Evans e di Jerry Thompson, questo libro sul cinema di Roland Barthes, dove c'è una bellissima lettera che lui scrive a Antonioni. C'è questo, lo Zen in the Art of Photography, vecchio libro. C'è, a proposito di Zen, nello Zen c'è lo Zen è il libro, è il tiro con l'arco di Ehringel. Made in America di John Covenhoven, sulla fotografia di Sontag, Henrik Schwarz, Arte e Fotografia. Questo è anche un libro ha fatto storia, insomma, no? Citatissimo. David Company, eccetera. Qui ci sono libri di alcuni miei studenti, altri fotografi italiani. Questo di Nicola Baldazzi e Veronica Lanconelli, per esempio. C'è la Sabrina Ragucci e Giorgio Falco con Dominio Oltremare, c'è Francesco Neri qui, c'è Luca Nostri, c'è Cesare Fabbri, c'è Olivo Barbieri che è già un'altra generazione, c'è, vediamo, Staffagnini, c'è Marcello Galvani, ancora un altro Marcello Galvani, un altro Marcello Galvani, c'è Cesare Ballardini, adesso sicuramente ne dimentico qualcuno, eccetera, no? Poi qui c'è saggi vari de pittura di Leon Battista Alberti, molto importante da leggere, in italiano, non è in latino. Florensky, e qui sono storie della fotografia e anche della pittura con Vasari. New Hall, questa è architettura, questo qui è Olivier Lugon, che è un libro importante, eccetera. Italo Zanni, storia della fotografia in Italia, storia della fotografia. Poi piccoli libri, Gadda, La cognizione del dolore, un libro di letteratura. Ecco, altre robe. Andiamo a Paolo De Pietri, avevo dimenticato, Da inverno, un libro uscito recentemente, un John Gossage, un Vittorio Fossati. Qui ci sono libri un po' quando ero studente, sono saggi, c'è anche fotografia, i primi libri che ho comprato che riguardavano anche la fotografia, però sono soprattutto saggi e anche pittura. Qui invece c'è più letteratura, tutte le letterature questi qua.
Calvino, Gadda, Truffaut, Thomas Mann, Bassani, eccetera. Pascal, Laing, Lévi-Strauss, Foucault, Gombrich, Marcuse, Ionesco, Arbasino, eccetera. Qui ci sono anche riviste di fotografia o robe, no, adesso non oso mettere le mani. Qua c'è questo libro di Lewis Walls, questo di Alex Ott, recente, Hopper, ancora Walls, e qua c'è, questo è il primo libro di fotografia che ho comprato quando ero militare, Bill Brandt. Dubuffet, l'occhio di Dubuffet. Henry Moore, probabilmente Picasso, non mi ricordo. Questo qua deve essere uno scrittore, un po' esagerato comunque. Interessante. Frank Lloyd Wright, ancora Bill Brandt. Munch and Photography, Edward Munch, Callaghan, Basiles, Chitombe, Atget, pittura, De Chirico, Lewis Hine ancora, Kertész, Glianinari, eccetera. Caspar Frederick, Matisse Munch, Munch, Evans and Co. and Company, Carrà disegni, Rauschenberg, Magritte, Cézanne, Tokyo di William Klein, Roma di William Klein. Sono libri che ho incontrato da studente negli anni 60. Non ce l'ha. Poi questo è un libro importante di cui ho rimasto solo la sovracoperta, perché l'avevo prestato, poi il mio amico a cui l'ho prestato è morto e quindi New York Arte e Persone, fotografie di Hugo Mulas. È un viaggio che Hugo Mulas ha fatto in America, negli studi dei pittori e anche visitando Friedlander. Non voglio dimenticare questo libro che ha poche immagini di un baronetto inglese che si chiamava Kenneth Clark, Il paesaggio nell'arte. È uno studio fondamentale sul paesaggio. Riguarda soprattutto la pittura, ma però interessante. Lo spazio figurativo del Rinascimento al Cubismo, Morandi, eccetera, Pasolini, qui è misto.
poi qua c'è quelli di qua. Jim Dine, Kiefer, eccetera, eccetera, una rivista Fotologia, John Gossett, L'occhio e l'idea, un bellissimo libro di Chris, La leggenda dell'artista, L'occhio e l'idea, eccetera. E qua altri libri. E qua la camera oscura. E qua ci sono ancora libri, passiamo di qua. Ci sono libri di pittura e di letteratura mescolate, no? Qua c'è un reparto di cinema, a cominciare da questo, Sadoul, storia del cinema, e poi Victor Pudocchi, la settima arte. Poi qui ci sono monografie dei singoli fotografi. Pelpoliti, eccetera. Qua c'è la ricerca di Proust, c'è tutto Chekhov tradotto da Natalia Ginsburg. Mi fermerei qui comunque.